Aveva dentro di sé una tempesta di pensieri contrastanti il prudente Giuseppe. Era sconvolto, ti sapeva vergine, ma sospettava un'unione furtiva o immacolata. Ma appena appreso il tuo concepimento per opera dello Spirito Santo, disse: Alleluia. A te, o Madre di Dio, che guidasti la nostra difesa, innalziamo l'inno della vittoria e della riconoscenza, per essere stata salvati da terribile sciagura. Tu dunque, nella tua potenza invincibile, liberaci da ogni sorta di pericoli, cosicché a te si esclami, gioisci o sposa sempre vergine. I pastori udirono gli angeli che inneggiavano alla venuta di Cristo incarnato, e accorrendo a lui come verso il pastore, lo videro quale agnello senza macchia nutrirsi nel seno di Maria, e dissero inneggiando a lei: Gioisci, madre dell'agnello del pastore, gioisci, o vile del gregge spirituale, gioisci, difesa contro i nemici invisibili, gioisci, chiave che apre le porte del paradiso, gioisci perché il cielo si rallegra con la terra, gioisci perché la terra si allieta con i cieli, gioisci, voce degli apostoli che mai tace, gioisci, coraggio invincibile dei martiri, gioisci, forte baluardo della fede, gioisci, fulgido vessillo della grazia, gioisci perché spogliasti il regno dei morti, gioisci perché ci rivesti di gloria, gioisci, o sposa sempre vergine. Così, dall'inno a Catistos nella sua parte quarta.